E' finita la benzina Ma quanta ce n'hai messa? 5 litri ma so troppi i carburatori Dico vabbè, il motore è truccato Ma noi al momento del botto che ci facciamo vedere in faccia da tutti? Già pensato anche a questo Magciuzza santa, ammazza Da culo al vampiro E forse è meglio di prima Beh, è più umano E con questa calza qui non vi riconosce nemmeno la mamma Ve lo dico io Chi n'è? Virra fresca per tutti Mamma mia Cambiati i connotati Dunque E allora ricapitoliamo Sul camion il Peppe e il Mario Su questa il Piede Amaro E la terza vettura chi la porta? Lui o il Capanelle? Piloti consumati tutte e due Ma il più meglio è feribotte Grazie Poveraccio Vi siete fatto male? E tu saresti il più meglio T'ho detto piede sul freno Ma se ce l'ho messo Quello è l'acceleratore Il freno è questo qui al centro Questo, questo Dove c'hai la gamba gonfia di calci Così mo mangiamo pure pane e terra Fa un veloce meno sa Cammina, forza Accelera, accelera, accelera Accelera